Voglio parlarvi di una storia, sembra il giorno della memoria. Vi voglio raccontare di una vecchietta ormai segnata, intenta passeggiare nel suo parco preferito, pensando che bello fosse quando c'era suo marito. Presa a calci e pugni, lasciata per esanime, e la moglie con lui in un mare di lacrime. Pensate l'inverosimile, io lo trovo inaccettabile, ma la nostra città la vorrei sentire inabusabile. Allarme rosso, abbiamo il conto rosso, ma quanto poco ci ha messo a spolparlo fino all'osso. Non riuscivo a capire come non si potesse pensare che qualcosa dovesse cambiare. Mi sento scosso fino all'osso, perso in questo rosso, mi sento uno sconquasso. Più che globalizzazione mi sembra demolizione, un commerciante in adozione, vetro di Milano, magliette Bangladesh, camicie firmate Sri Lanka. Qui qualcuno si stanca? Un talento come il mio lo riconosce ormai solo mio zio su una giovane promessa. Non c'è più neanche una scommessa, una cazzo di riconoscenza, che gente malmessa. Una volta si puntava sulla crescita dell'artista, ora ti dicono sta buono e fatti anche tu una pista. Non sarebbe poi così male se tutto questo potesse cambiare. Vorrei dire un po' più d'amore, non lasciarsi soffocare dal malumore generale. Bisogna farsi rispettare. Nonne, mamme, papà, non fatemene andare. Venezia in fucsia, voi dovete votare. Ne sono convinto, sarà un successo. Realizzate questo sogno, ma fatelo adesso. Facciamo ritornare Venezia città, la nostra amata serenissima, dominatrice dei mari, conquistatrice di cuori. Ora in pasto alle iene, non nell'abbraccio del leone.